mi vai uccidere mi vai assassinare finalmente insieme finalmente insieme e si che ha paura di virginia wolf cioè di te non amiamoci troppo adesso perché in scena ci odieremo in scena ci odieriamo abbastanza no vengono fuori i nostri lati migliori in scena vengono fuori i nostri lati migliori in scena in scena nella vita no virginia wolf è un testo che tutti conoscete gran parte di voi conosce un testo pieno di sfumature pieno di fatti pieno di psicologie che si intrecciano di voglia di desideri e io affronterò insieme a questa straordinaria attrice e io questo straordinario attore